Ecco, qui abbiamo una bellissima parete simulata di pietra spaccata nera. Non c'è gioia, non c'è niente, vogliamo finirla con vetro. Semplicissimo, col nostro pennello, ma la prima mano dobbiamo darla con vetro diluita 1:4, quindi un litro di vetro, 4 litri di acqua. Ecco, perfetto, qui vediamo abbondanza di prodotto, questa macchia bianca è prodotto abbondante, quando asciuga naturalmente diventerà trasparente, ma abbiamo la totale idrorepellenza. La pietra spaccata adesso è asciugata, la prima mano di vetro diluito è stato assorbito, possiamo applicare vetro puro per dare l'effetto lucido che cerchiamo. Ecco, questa è proprio una pietra nera, bella, sembra un'ardesia, però con la sua bella lavorazione è protetta. Ripeto, abbiamo dato una mano di preparazione, poi una mano di vetro lucido. Si poteva usare il vetro opaco, sopra questo si può dare il vetro opaco e naturalmente diventerà opaco e anche molto resistente. Per queste lavorazioni, se dobbiamo andare in una doccia, è meglio dare più mani di vetro. Sconsigliamo ipervetro perché potrebbe sempre lasciare dei segni, quindi meglio mettere più mani di vetro e avere in questo modo la totale resistenza all'acqua per il doccia.